Previsioni per domenica 23 dicembre, cielo parzialmente nuvoloso per nubi basse stratificate, precipitazioni assenti con temperature minime stazionarie e massime in diminuzione, venti deboli o al più di brezza leggera, mare quasi calmo, durante la notte e al mattino foschie o banchi di nebbia sul settore costiero e collinare settentrionale. Grazie a tutti.